È questo l'ultimo film After? Sebbene il trailer menzioni che questo è il capitolo finale, c'è ancora un film prequel e un sequel in lavorazione. Non è chiaro se After 5 sarà l'ultimo film di essa ambientato ai giorni nostri, ma in ogni caso ci sono ancora altri 2 film nell'universo After in arrivo. Harden the Hero finds Tiffin è solo e perso nel nuovo trailer del quinto e ultimo film della serie After. Il personaggio dell'attore si reca a Lisbona per fare ammenda con qualcuno del suo passato, mentre cerca di scuotere il blocco dello scrittore. Ecco una sinossi. Il quinto e ultimo capitolo della serie After vede il culmine emotivo della storia d'amore senza tempo tra Harden e Tessa. Per una coppia che ha vissuto tutto questo, rimane solo una domanda: cosa succede dopo tutto? Nel film figurano anche il ritorno di Josephine Lanford, Louise Lombard e Steven Moyer, nonché la nuova Mimi Kim nel ruolo di Natalie, e Benjamin Mascolo nel ruolo di Sebastian. I fan sono arrabbiati sul film e sulla direzione. Purtroppo nel film vedremo il personaggio di Tessa solo per 15 minuti in tutto il film di 2 ore. Perché? Si vocifera che l'attrice abbia litigato con qualcuno nel set e abbia poi lasciato la parte. Altri dicono che è stato voluto dal regista. Sappiamo anche che l'autrice del libro, Anna Todd, non è presente in questo film e non ha potuto fare nulla. Certo, questo film non sarà il migliore e doveva esserlo essendo l'ultimo di una saga di 5 film. Sono stati aggiunti personaggi inesistenti nel libro e scene imbarazzanti ed inutili. Questo film doveva mostrare la storia della coppia, Harden e Tessa. Invece è stato fatto tutto il contrario. Il film ancora prima di uscire è stato già etichettato come il peggio film di una saga. Vedremo appunto come la storia non c'entra più nulla. Un vero peccato. Già molte fan americane che hanno visto il film in anteprima il 13 settembre hanno dichiarato che è stato il peggior film. Già sono pronte le statuette come peggior film, direzione e attori. Chissà cosa succederà. Sicuramente hanno confermato l'uscita di altri 2 film di After che riguarderanno la storia dei figli di Harden e Tessa. Ma perché continuare, stravolgere e distruggere la storia? Si sa, solo per soldi. Sarà un vera e propria delusione. After 5 non è basato su un libro. A differenza di altri film After 5 non è basato su un romanzo originale di Todd. Invece, il regista Castille Landon ha scritto una sceneggiatura originale per il film. Todd ha scritto solo un totale di 4 romanzi After 2, After 3 e After 4, insieme a un racconto prequel intitolato Before. Il film After 4 del 2022 è il film After più recente basato su un romanzo di Todd e, come After 5, è stato anche diretto da Landon. Poiché Landon ha diretto il terzo film della serie After We Fell insieme ad After 4 e After 5, il regista ha chiaramente una comprensione dei personaggi e dei viaggi di Harden e Tessa. Sebbene After 5 sia attualmente considerato l'ultimo film della serie, il fatto che il film non sia basato su uno dei romanzi di Todd potrebbe essere un potente test per la serie. Se avrà abbastanza successo, After 5 potrebbe dimostrare che la serie di film può continuare senza bisogno di ulteriori romanzi per l'adattamento. Cosa vediamo alla fine del film? Si sono un po' basati sul romanzo solo alla finale del film. Nell'ultimo frammento di video vediamo Harden che porta il suo libro in mano ed entra in casa. È inverno. Harden prende sua figlia in braccio e si dirige in cucina da Tessa. Tessa è incinta del suo secondo figlio. Harden si inginocchia per baciarle la pancia. Poi alla fine sorridono e trionfa un bellissimo bacio. Si vede alla fine tutta la famiglia felice. Nonostante le difficoltà, Harden e Tessa ce l'hanno fatta. After 5 è il quinto capitolo della serie di film After, e uscirà il 3 ottobre 2023. Il franchise è stato originariamente lanciato con il film After, con Hero finds Tiffin nei panni di Harden Scott e Josephine Lanford nei panni di Tessa Young, e la storia segue la tumultuosa storia d'amore della giovane coppia. Poiché After 5 è pubblicizzato come il capitolo finale della serie After,
Si prevede che il film chiuderà il popolare franchise. Il franchise di After è basato su una serie di romanzi della scrittrice Anna Todd, che ha iniziato a pubblicare le storie su Wattpad negli anni 2010, con Harden notoriamente basato sul cantante ed ex membro degli One Direction Harry Styles. Sebbene i libri di Todd e la serie di film After siano stati ampiamente stroncati dalla critica, tutti i film After sono immensamente popolari al botteghino e tramite streaming su Netflix. Questo successo ha portato la serie a continuare con After 5 anche se il materiale originale è diverso dai film precedenti del franchise. After 5 è l'ultimo film After, ma c'è un prequel e uno spin-off pianificati. Anche se si pensa che After 5 sia l'ultimo film della serie After, i fan della serie possono aspettarsi diversi spin-off. Il racconto di Todd Before è dal punto di vista di Harden, e mostra il personaggio prima di incontrare Tessa, cosa prova per Tessa in certi punti di After, e dove finiscono i personaggi. Andando avanti, ci sono piani provvisori per adattare prima sullo schermo, ma poiché il personaggio sarà invecchiato, Fiennes Tiffin non tornerà a interpretare Harden. Si prevede inoltre che Landon realizzi un sequel incentrato sui futuri figli di Harden e Tessa, anche se Fiennes Tiffin e Lanford non hanno firmato per apparire come le versioni genitoriali dei loro amati personaggi. Con i giovani attori che passano ad altri progetti mentre Landon realizza più film legati al franchise After 5 potrebbe essere il ponte che collega ciò che i fan conoscono e amano della serie alla nuova direzione degli spin-off. Con un'impressionante carriera nella modellazione e nella recitazione a suo nome, si stima che Fiennes Tiffin abbia un patrimonio netto di circa 1,3 milioni di dollari. Il suo patrimonio netto continuerà solo a crescere. È molto richiesto come modello e ha anche alcuni ruoli da protagonista in film come Il primo amore, 2022, e Il ragazzo più solo del mondo, 2022. I suoi prossimi ruoli cinematografici includono The Climb, Come As You Are e Man in the Box. Sebbene Fiennes Tiffin interpreti sullo schermo il super romantico Harden Scott, la sua vita sentimentale è esattamente l'opposto. Ha rivelato che non ha mai avuto una ragazza seria, o come dice lui non ha mai avuto una vera relazione. Fiennes Tiffin ha continuato ammettendo di essere inesperto quando si tratta di relazioni nella vita reale. La sua interpretazione sullo schermo dice il contrario perché sembra sapere cosa succede quando si tratta di romanticismo. Ci sono state voci su di lui che usciva con la sua coprotagonista di After, Josephine Lanford, ma entrambi hanno negato queste affermazioni. Fiennes Tiffin è privo di inchiostro. Non ha tatuaggi nonostante il suo corpo sia ricoperto da opere d'arte interessanti quando è nel personaggio. Secondo Girlfriend O, ha affermato che mi piace l'idea di averli, ma penso di essere un po' spaventato dall'impegno di inchiostrare permanentemente la mia pelle per il resto della mia vita. I tatuaggi sicuramente gli danno una marcia in più. Ma, chissà se finirà per cambiare idea. Si dice che Fiennes Tiffin avrebbe fatto un'audizione per Stranger Things 2016, Derkin, 2017, e The Hate to Give, 2018, ma le cose non hanno funzionato, e non è riuscito a nessuno di quei ruoli, secondo Vermind. Come nota a margine, Harry Styles è stato scelto per Derkin. Styles è anche fonte di ispirazione in uno dei progetti che coinvolgono Fiennes Tiffin. Solo pochi anni dopo, ha finito per ottenere il ruolo principale di Hardin Scott. Chi è la sua fidanzata? Ha ottenuto il massimo riconoscimento dopo aver interpretato Hardin Scott, un ragazzo problematico ma solitario, nella serie After. È un attore, modello e produttore britannico. Considerando quanto è giovane, è fantastico sapere quante cose ha raggiunto finora durante la sua carriera. Molti di voi potrebbero non rendersi conto che Hiro ha interpretato il giovane Lord Voldemort in Harry Potter e il principe mezzosangue. Ha già mostrato il suo grande potenziale da quel film, e il resto è storia. Potrebbe essere al centro dell'attenzione di molte donne del settore, ma la sua storia di appuntamenti è piuttosto lontana da ciò che ci saremmo aspettati. E il suo carattere e la sua personalità nella vita reale non descrivono nemmeno il suo personaggio nella serie After. Quindi, che aspetto ha Hiro nella vita reale e con quante donne è uscito in passato?
Chi sono le donne fortunate che hanno avuto la fortuna di rubargli il cuore? Ecco le anticipazioni in arrivo. Nel web è diventato famoso un bellissimo trailer. Pronti nel vederlo? Il video trailer è in italiano con sottotitoli in tutte le lingue. Via! Buona visione! Forse a volte le cose non sono bianche o nere. E forse non tutti sono perfetti. Ho fatto molte schifezze in vita mia. A te e ad altre persone, di cui sono pentito e che non rifarei mai. Ma non è questo il punto. Il libro è stato una valvola di sfogo, un'altra forma di terapia. Mi ha permesso di scrivere tutto quello che volevo e che sentivo. Questo sono io. E questa è la mia vita. E non sono l'unica persona al mondo che ha fatto sbagli. Un libro intero pieno di sbagli. E se vogliono giudicarmi per quello che ho scritto sono affari loro. Non posso piacere a tutti. Ma so che ci sono persone come noi. Tessa. Eccoci qua. Abbiamo visto una breve anteprima. Potete vedere tutti i video nel canale YouTube della doppiatrice e creatrice Giulia Segreti. Lei è una doppiatrice e attrice. La sua voce fa provare forti emozioni. Lei è italiana. Nei suoi video puoi anche attivare tutti i sottotitoli. Lei usa la propria voce in modo innovativo e particolare, ed è popolare sul web. È vero, non hai avuto un buon esempio, ma hai imparato a mie spese che dagli errori si impara e si diventa persone migliori. Lei apre 10 anni fa il suo canale YouTube e inizia a caricare audioletture di libri moderni e la collaborazione con la voce maschile barone Mark Kell. Realizza anche audioletture su commissione per scrittori emergenti italiani. Giulia e Barone sono una coppia anche nella vita reale. Senza di lui la maggior parte del lavoro non era possibile. Ci siamo conosciuti attraverso la grande passione per il doppiaggio e per le letture. Giulia stava cercando una voce maschile per il suo progetto e una volta sentita la voce di Barone, ha scoperto che vivevano nella stessa regione. Hanno doppiato entrambi qualche film importante e qualche film per la TV. Hanno partecipato a vari famosi programmi televisivi italiani. Giulia è un'artista Spotify. Realizza con la sua voce cover recitate in italiano. Trovate anche questi video nel suo canale YouTube. Lei è una scrittrice. I suoi libri, per il momento, sono destinati ad un pubblico di bambini con protagonista il suo cane, Pongo. Ha scritto anche una biografia e per il futuro si sta organizzando per la stesura di romanzi per adulti. Giulia ha recitato in teatro e in vari spettacoli e fiere per alcuni anni. È fantastica e le piace stuzzicare con la sua voce. Io, insieme a voi, ho una lunga strada da percorrere. E mentre percorriamo insieme questa strada, altre persone si uniranno.